Sono stati in migliaia domenica a partecipare alla festa del tulipano che si è aperta a Castiglione del Lago. Al centro dell'attenzione i carri allegorici interamente rivestiti con quasi 1 milione di petali di ogni tipologia e colore. La sfilata ha avuto il lago Trasimeno sullo sfondo e si è snodata lungo lo stretto tragitto tra il giardino della Rocca del Leone e piazza Dante Alighieri, dopo aver attraversato Corso Vittorio Emanuele tra due ali di folla. I carri, allestiti dagli oltre 150 volontari castiglionesi aderenti ad eventi, hanno raccontato storie, tipicità e iniziative locali, dall'amore tra Paolo e Francesca cantato da Dante, alle sfide medievali tra Guelfi e Ghibellini, dalla sfrenata corsa degli zingari a piedi nudi, vanto d'Abruzzo, alla piazzetta di pane, amore e fantasia. Il tutto impreziosito dai figuranti dei rispettivi borghi arrivati con i propri costumi e la riproposta di scene specifiche e anche dai musici e dagli sbandieratori della Quintana di Foligno, del Palio dei Terzieri di Città della Pieve, del gruppo storico Città di Cortona e quello di Vignanello di Viterbo. E poi la compagnia teatrale L'Alberone di Palestrina, le bande musicali Giacomo Puccini di Pozzuolo Umbro e la Filarmonica di San Fatucchio, saltimbanchi e giocolieri, performer e alcune street band.